Bella raga, ciao a tutti dal commentone veneziano, ragazzi, non posso parlare forte perché è tardi, come sempre io posso registrare orari impossibili, adesso che comincia l'estate, comincia il caldo, e con le finestre aperte non posso urlare, sono i vicini, mi si spaccano i maroni. Siamo a Silverstone e adesso sono finite le gare del Comendone, quindi qualificazione abbastanza di merda, sta piovendo, speriamo di fare una buona gara, lo sapete, l'obiettivo di questa serie non è quello di vincere il campionato, cioè voglio vincere il campionato, ma l'obiettivo principale è allenarsi per MotoGP 15 che acquisterò a giugno su PlayStation 4, ragazzi, perché voglio evitare i bug e i problemi della versione PC che è fatta sempre con il culo. Vai raga, Gran Premio di Silverstone, diluvio universale. Universal Diluvio, nell'inglese comendiano. Vai. Dobbiamo andare pianino e cercare di non fare errori. Ecco, magari non proprio così piano. Grazie Kuma. Piano. Non c'è fretta, 3 giri sono pochi, ma possono essere anche tanti sotto un diluvio del genere. Bravo Kuma, così ti voglio Kuma, relax Kuma, relax. Siamo già decimi. È che sta piovendo tantissimo, cazzo. A Silverstone è come Misano, o faccio bene o faccio cagare. A sandwich sudo vizioso, Iannone. Abbiamo vizioso e patatone. Dai però, Kuma sveglia, Mamma mia, quanta pioggia. Quanta pioggia, ragazzi, a Silverstone. La pietra argentata, ragazzi. Ottavo posto. L'ottavo posto comendiano sotto il diluvio inglese. Una delle gare più importanti del circus della MotoGP e della Formula 1 di tutto, insomma. Lungo. Mamma mia, qua ho rischiato la caduta obesa proprio. Sixth place. Merda. No, che cesso però. Non stiamo andando molto bene purtroppo. Dai Kuma, cerca di svegliarti su. Vai, esca. Molto bene Kuma, molto bene. Grandissimo qua. Mamma mia, cosa si inventa il Valentinone Kuma. Guarda che i primi non sono lontani, veneziano, svegliati che puoi vincere. Camomillo è davanti a noi, Camomillus. E giro record di Rossi, il potenziale c'è, è che la paura purtroppo di sbagliare non manca. Bravissimo Vale. Super Fantavale. Madonna come sto guidando bene. C'è Marquez in fuga. Vai che superiamo Brad. Siamo secondi, raga, non ho parole. Stiamo zitti, però. Stiamo zitti che l'errore è dietro l'angolus. Non portiamoci sfiga. Siamo contro Marchetto. Duello clamoroso con Marchetto. Mamma mia che tensione. Mamma che tensione, first place. No. No, cosa mi ha fatto Marquez? Signori, cosa ha fatto Marquez? Non ho parole. Non ho parole, raga. Non ho parole. Vado avanti perché sono corretto, ma non ho parole. Non ho veramente parole, ragazzi. Il furto si è compiuto, ragazzi. Il furto, the furt. Messo anche la moto danneggiata. Molto danneggiata, ragazzi. Mamma mia, la moto distrutta. Guardate anche il logo a destra bianco della moto. Pazzesco quel che ha fatto Marquez. Mi ha volontariamente buttato fuori. Signori, questa non è MotoGP.
Adesso il Cume e Valentino sono rabbiosi. Sono incazzati neri. Bruttissimo gesto di Marquez, che però dimostra di aver paura di Vale. Non ho parole. Vado avanti perché sono un signore. Io non riavvio. Ma fai schifo, Marquez. Scusami se te lo dico, ma sei una merda umana. Sei una cartilagine di cacca, sei. Adesso sono nervoso, chiaramente, quindi rischio di fare cagate. Devo cercare di recuperare più posizioni possibili. Ma ero primo, signori. Incredibile. Ci saranno punti impersi molto molto importanti. Se andava male arrivavo secondo, secondo me. Vabbè. Pazienza. Certo che veramente ho un cuore grande, fioi. Ho un cuore grande, sono quarto. Questa la vincevo, porca puttana. Incredibile. Incredibile. Sono senza parole, do not parole. Non sbagliare come. È la prima posizione sicura. Vabbè. Chi di speronamento ferisce, di speronamento perisce. Questa è una promessa, Marquez. Questa è una promessa. Qua perdo punti veramente importanti. Questa era una vittoria. Non riesco almeno a beccare il podio. Dopo una caduta così clamorosa, Complimenti, Cume, complimenti. Sto dimostrando di essere il numero 1. Marquez, questa me la paghi, È ufficiale. Buon terzo posto comunque, dai. Cagarva. Vaffanculo Marquez. Siamo quarti. A meno 23 punti, vabbè. Che sfiga però, Marquez, hai fatto veramente una brutta cosa. Buono raga, un saluto dal Comendone veneziano. Ciao!